Che bello Qua è tutto ghiaccio, eh Aiuto Scontriamoci, scontriamoci Insieme, infatti Io non ho la manopola Oddio Aiuto No, cos'è? Una copro Aiuto Avrei dovuto mettermi i guanti Aiuto Volta la neve Sei tutto ingerciato Ho freddo Come hai fatto? L'ha rotto Raga, che voleva fare la roba del Facciamo cadere tutta la neve dall'albero Questo Vado Allora, stiamo andando Sul lago ghiacciato Perché perforeremo la superficie Con una trivella Per poi calare le nostre esche E tentare di pescare La tipa ci ha detto Probabilmente patiremo un sacco di freddo E non troveremo nulla Non vediamo l'ora Queste qua sono orme di animali Deve essere tipo Magari una volpina delle nevi O delle renne Giulie mi fa guidare a me Grazie Ok Hai paura di morire? Sì Oh ma guarda Sto mettendo il bernetto Davvero? Ah questa è la canna da pesca Non ne facciamo solo uno Ti dico? No, no Solo uno E guardiamo quello che pesca tutto il tempo Dai, dai, dai Cioè guardate che Che spettacolo Questo lago Immenso Tutto congelato E lì c'è qualcosa Riuscite a vedere cosa è quella roba lì? A me sembrano dei blocchi di ghiaccio Chissà cosa servono Secondo me li usano per fare gli igloo È uno stonage di ghiaccio In mezzo al lago Fai fatica? Ti lo fatti in un secondo Ho detto Sempre facile Sta registrando? Io faccio le foto dai Concedetelo Quanto devo scavare ancora? Sei fatta, bravo Devi tirare via il ghiaccio Devi girare ancora Ah, al contrario? No, basta che ti rischi Tiri fuori Tira fuori dritto Ah, giusto Ma lo devi fare un paio di volte Perché c'è Quel ghiaccino Si può pescare? Eh, forse sì Aspetta, aspetta Togli Cos'è questo mestolo? È la schiumarola Granitina ragazzi Che spasso Non perdere cosa dentro Se no è un casino Che belle queste Cane da pesca pocket Non va più Quando è nel fondo Wow, che bello un verme Oh, ha preso Ha preso Ma va, ti pare? È proprio uno spasso andare a pescare Soprattutto sul lago ghiacciato Dove i pesci non ci sono Non ci sono Se ci fosse un supermercato in queste lande desolate avremmo potuto prendere dei pesci E far finti di averli pescati noi E io facevo il video con la copertina clickbait Che palle Ma qualcuno avrà mai pescato qualcosa su questo lago? Aiuto Giulia, svegliati Stiamo andando a fare colazione Stai nevicando di brutto È nevicato tutta la notte Non c'è neanche una traccia nostra di ieri Perché è tutto imbianchiato Adesso vado a preparare il superpanino col bacon Uovo, pomodori, cetriolini, senape e ketchup Della colazione È dolce o salato? Ragazzi, io vado ad addentare il mio panino da mezzo chilo Buon appetito Buon appetito Aspettiamo che sale un po' la gente Poi magari andiamo anche noi Così non ci becchiamo troppo la bufera di neve Comunque gli aeroporti in Lapponia sono proprio tutti uguali